carboidrati. I carboidrati hanno una fonte, anche questa, limitata di energia. Però attenzione, a differenza dei grassi, i carboidrati si consumano velocemente. Nel senso che se io mangio 80 grammi di pasta, faccio un allenamento e l'ho già belli consumati dopo il secondo balzello. Ok? Mentre io cosa faccio? Vado a fare un allenamento, vengo qua dentro, comincio a fare i primi allenamenti, non ho mangiato niente, il corpo cosa fa? Prende da qualche parte i grassi e li brucia. È ovvio che se io prima di ballare ho mangiato una fetta di torta, il mio corpo prende la fetta di torta e la trasforma in energia, non prende i grassi, prende la fetta di torta. Di conseguenza cosa devo fare? Vengo, faccio il mio allenamento, schiatto perché non ho mangiato niente, ma il mio corpo ha bruciato questa zona. Questo si effettua soltanto quando io creo un allenamento di resistenza. Ad esempio, l'allenamento di resistenza per chi balla è prendere, fare valzer lento, pausa, tango, pausa, slow fox, pausa, valzer lineare, pausa, quickstep, pausa. Questo è un allenamento di resistenza. Il ballo dura 2 minuti, resisto fino al secondo minuto. Ok? Resistenza. La differenza che fa tra l'allenamento di resistenza e l'allenamento di resistenza intensiva è quando il mio corpo deve cercare di sviluppare un lavoro maggiore, nel senso, nel nostro caso, io quando i ballerini, 5 balli consecutivi, oppure 10 balli consecutivi. Questo è di 1 minuto e mezzo magari, non di 2 minuti, però è un allenamento di resistenza intensiva. Okay? Questo quando è che lo faccio? Praticamente quando sono sotto gara, quando ho un obiettivo. Tra una settimana ho una gara, devo creare un allenamento di resistenza intensiva. Tra un mese ho una gara, devo creare un allenamento di resistenza. Chiaro? Cioè non è che devo fare l'intensivo un mese prima, devo creare l'intensivo una settimana prima. Ora, quando si parla di questa metodica consiste nel fare esercizi brevi e ripetuti alla massima intensità possibile. Voi sapete che voi siete atleti, perciò non è che dovete soltanto ballare, dovete cercare di fare degli esercizi che si adeguano a quello che state facendo, specifici, non è che ve li vado a elencare, esistono, noi li facciamo durante il nostro allenamento. Questi allenamenti vanno ripetuti alla massima intensità possibile, serve per abituare l'acido lattico. Cioè, cos'è l'acido lattico? Voi quando ballate, normalmente, fate anche 3 balli, se non siete abituati a fare un allenamento intensivo, arrivate con l'acido lattico che vi tocca al sedere, cioè da qua a qua. Perciò camminate a volte così, perché l'acido lattico vi costruisce i centri nervosi, le vene, perché aumenta questo acido, di conseguenza non riuscite a ballare magari la mancia successiva. Ci siamo? Mentre se voi abituate il vostro fisico, il vostro organismo a fare degli allenamenti intensivi, questo acido rallenta. Di conseguenza creiamo un'abitudine in pratica. La distinzione che c'è tra che cos'è la forza e che cos'è la potenza, non dobbiamo confondere questi 2 sinonimi. La potenza è la capacità di produrre una certa quantità di lavoro nel minor tempo possibile. La potenza è la quantità, è la capacità di produrre una certa quantità di lavoro nel minor tempo possibile. La forza è la capacità di produrre lo stesso lavoro ma in un tempo più lungo. Vediamo un esempio. Se io faccio un quick step, sarà sicuramente adatta alla prima versione. Se io faccio un tango, sarà adatta alla seconda versione. I 2 balli cambiano come potenza e come forza. E questo abbiamo chiarito 5 punti, a parte la recupero, il gruppo non dice la parola stessa. Nel senso che, dopo aver fatto tutto questo, dopo aver fatto l'allenamento di resistenza o intensivo, l'allenamento di potenza o di forza, ci deve essere
per forza un recupero. Perché il fisico, se io vado in palestra e faccio 50 addominali, mi devo fermare poi, perché l'addominale si deve costruire, di conseguenza devo fermare l'azione, non è che devo fare un altro subito dopo. Faccio 50 addominali, mi fermo 30 secondi, poi del recupero e faccio altri 50 addominali. Non è che devo fare 50 più 50 più 50 più 50, non sarà niente. Devo creare un recupero. Qui nel ballo devo creare un recupero. Perciò io ad esempio quando faccio allenamento divido sempre i gruppi in modo che sfondo un gruppo, recupera, sfondo il secondo gruppo, recupera, sfondo il terzo, recupera. Ok? Se io faccio tutto uguale, arrivo in fondo che la gente si picchia. Si picchia perché questo non funziona più. Perché non abbiamo una fonte di recupero. Che cos'è un programma di allenamento? Innanzitutto bisogna capire che cos'è la struttura dell'allenamento. Una fase transitoria, una fase preparatoria e una fase intensiva. Lo dicono le parole stesse. Cosa stanno facendo? Stanno ballando? Allora, una fase transitoria è una fase fuori stagione. Vado in Sardegna a fare le ferie, è una fase transitoria. Non penso a ballare, non me ne frega niente perché sono una settimana al sole. Però il mio pensiero va che appena ritorno a casa devo cominciare la preparazione. La fase transitoria è una fase importante perché dovete staccare la spina. Non è possibile 365 giorni all'anno pensare a ballare. Avete un mese, 20 giorni in cui il vostro fisico vi deve far cambiare strada. Questa è la fase transitoria, cioè la fase fuori stagione. La fase preparatoria è circa 10 settimane prima di una competizione. Perciò se io devo andare a fare una competizione dopo 3-2 mesi, devo cominciare a fare la fase preparatoria. Preparare il fisico, non preparare i valori. I valori dovrebbero essere già preparati. Preparare il fisico a quello che sarà la competizione tra 10 settimane. Poi c'è la fase ovviamente intensiva. La fase intensiva è quella che a 2 settimane dal campionato italiano vi devo fare un culo così. Perciò è la fase intensiva ed è quella fase che già ho parlato prima degli allenamenti. Ok? Oh, si stanno divertendo. L'ho visto. Allora, ora parliamo un secondo di una cosa molto importante, cerchiamo poi di fare la presentazione. Che cosa sono gli integratori? Vietati ai minori di 14 anni. Tanto per cominciare, perché chi ha 14 anni, un bambino c'è da sé. Perché gli integratori vanno presi dopo una certa, dai 16-18 in poi, 16 anni in poi. Gli integratori sono importantissimi. Non pensate che gli integratori non servono a niente, sono importantissimi, come l'alimentazione. Che cacchio mangiate? Io mangio la cioccolata, sbagliato. Io mangio la pasta asciutta, meglio. Io mangio la bistecca, così. Io mangio la frittura muori. Allora dovete sapere che cosa mangiare. Io devo fare colazione, faccio la mia colazione la mattina, sono un atleta. La mia colazione la mattina è dipendente dai carboidrati. Perciò se io prendo e mangio 4 fette biscottate, un bicchiere di latte di soia, una tazza di tè, va benissimo. Benissimo. Se io mangio un bicchiere di latte intero e mangio poi dopo un pezzo così di focaccia, sbaglio. Faccio una gran cavolata, perché la focaccia sono dei carboidrati saturi. Di conseguenza vanno sì, ma di grassi. Voi dovete sapere che alla mattina è importante mangiare 5-6 fette biscottate, magari se vogliamo togliere i glucidi, cioè i zuccheri, di segale, al posto di quelle che vendono dalla barilla. Quelle fanno ancora meglio, perché nel senso che sono scorie intere e non vi danneggiano. Cosa faccio a metà mattinata? Mangio il frutto. Bevo il succo di frutta. Sbagliato. Il frutto può anche andare, la mela, il cocco,
però voi che siete atleti dovete anche prendere degli integratori di proteine. Gli integratori di proteine servono perché le proteine, se io mangio una bistecca alta così, grossa così, è vero, la mangio, poi ho mal di pancia, perché? Perché noi assimiliamo una parte di quella bistecca, l'altra c'è la bile, no? C'è una parte del nostro corpo, che è parte dell'intestino che si chiama bile, che reagisce in maniera contraria, perciò noi abbiamo dolore di stomaco, dolore di pancia, perché una parte la digeriamo, una parte no. Sappiate? Se io mangio una bistecca così, sbaglio. Se io mangio una bistecca così, giusta. Perciò l'alimentazione a metà mattinata va bene, prendetevi una barretta di proteine e fino all'una siete, guardate come razza. All'una mangiate che cosa? Carboidrati. Benissimo. Certo, la pasta. La pasta fa benissimo, non dovete mangiare la pasta di diverso tipo, c'è la pasta integrale, la pasta 00, la pasta di seme, la pasta di farro. La pasta in generale fa bene, 80 grammi netto fanno benissimo, come il cucchiaio d'olio, ok? Il burro? No, grassi, via. L'olio sono grassi, ma sono facilmente assimilabili, nel senso che li fate velocemente. Di secondo cosa faccio? Posso mangiare il quello di pollo, certo, perché io devo prendere un etto di pasta, 50 grammi di fatto di pollo. La proteina non va mai a aumentare il giorno, deve essere sempre il carboidrato, perché quello si brucia durante la giornata. Ok, ho carboidrati, un picco, proteine, un basso. Cosa faccio a metà pomeriggio? Barretta proteica, una mela, va bene. Alla sera cosa mangio? La pasta? No! Se mangiate la pasta vi dominate, vi spaccate in due, perché i carboidrati si bruciano più giorni. Alla sera ingrassano, perciò ho la panza. Guarda che panza che ho stasera, ho mangiato la pasta, bravo. La pizza, via. La pizza si mangia più giorni. Tutte queste metodiche voi siete atleti, non potete mangiare quello che cavolo volete. Dovete mangiare bene. Per Natale, bene. Gli integratori, ora attenzione, questo è un punto importante che vi serve. Allora, un buon programma alimentare di integrazione alimentare, un buon programma di integrazione alimentare è strettamente legato al livello praticato dai obiettivi cui si tendono a raggiungere. Le cose importanti sono tre: carica energetica, favorire il recupero, reintegro plastico. Vado avanti che devo essere veloce. La carica energetica sono integratori per aumentare l'energia. Sono gruppi di carboidrati e aminoacidi. L'aminoacido è importantissimo. Quella scatoletta di aminoacidi, questo BCAA, non la devono prendere soltanto chi fa palestra, la devono prendere gli atleti che fanno una cosa specifica come la vostra, perché l'aminoacido, la catena ramificata, non è altro che 3 pastigliette di aminoacidi, è come aver mangiato una bistecca, ma non vi fa lo stesso effetto della bistecca, non riempie, serve soltanto ad andare a attaccare la muscolatura, cioè a costruire la muscolatura, specialmente delle gambe, perché noi siamo questi. Di conseguenza l'aminoacido è importantissimo. Invece i carboidrati danno energia, sì d'accordo, ma l'energia è una cosa importante. Se devo mettere su muscolo è importante l'amminoacido. Chiaro? Dopo l'allenamento, scrivete questo è importante, o gara, vi serve la glutamina, che è un amminoacido, quello ma di un'altra specie, o la creatina. Siamo? L'ultimo argomento, e poi abbiamo finito. Le proteine sono essenziali per mantenere la muscolatura a livelli efficienti. Ovviamente